coroncina breve al volto santo di gesù nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra daci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo i nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amen ave o maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen eterno padre io ti offro il volto del tuo figlio in riparazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero il tuo volto signore io cerco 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 il tuo Il tuo volto, Signore io cerco. Il tuo volto, Signore io cerco. Eterno Padre, io ti offro il volto del tuo figlio, in riparazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Il tuo volto, Signore io cerco. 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 Eterno Padre, io ti offro il volto del tuo figlio, in riparazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Il tuo volto, Signore io cerco. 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 Eterno Padre, io ti offro il volto del tuo figlio, in riparazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Il tuo volto, Signore io cerco. Il tuo volto, Signore io cerco. Il tuo volto, Signore io cerco. Il tuo volto, Signore io cerco Signore io cerco Salve Regina, Madre di Misericordia Vita, dolcezza e speranza nostra salve A te ricorriamo, esuli figli di Eva A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime Orso dunque, Avvocata nostra Rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci dopo questo esilio Gesù Il frutto benedetto del tuo seno O clemente, o pia O dolce vergine, Maria Recitiamo tre glorie al Padre In riparazione a tutti i peccati Contro il volto santo del Signore Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Preghiamo O Dio, fa risplendere benigno il tuo volto su di noi Affinché, da te illuminati, possiamo camminare alla tua presenza Fino alla luce meravigliosa del tuo regno Per Cristo nostro Signore Amen Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Amen Amen Amen